Di Enzo Coltro. Caro Redivisto, ti scrivo che oggi per me è una bella giornata, anche se non è niente vero, perché ho preso la suppa da mio padre per via di quella volta con te sotto il Ficaro. Tu ti ricordi che sentata sulla carrega sua personale in un cantone del Segliese c'era la zia Pulcheria che sperava loco per da ucciso? La zia con occhio guardava loco e con quell'altro spiavano altri che ci eravamo sconti vicino al Punaro proprio sotto il Ficaro. Tu mi hai ficcato un fico in bocca e dopo con la scusa se era buono o no mi hai dato un bacio come quelli del cinema che si serrano gli occhi e durano come la fusione delle 4 la domenica con William Golden, Orgusson ed Andrea che mi vengono in mente come attori americani e fuori Bogart che non c'entra per niente. Allora la zia Pulcheria ci ha contato a mio padre che tu mi avevi incantonata tra il Ficaro e il muro del Puinaro e facevi il stupido con le mani. Dopo mi hai salito con la bocca che ha detto alla zia che non ha mai visto neanche le sanguette così taccate e lei ci aveva paura che io mi soffocavo perché non mi ti distaccavi più per via del respiro regolare. Allora mio padre ha detto che basta baci quando che torni parecchio gedo perché sono pericolosi, che se si complicano massa dopo ci sono le conseguenze con figlio che viene avanti da lui solo senza che neanche ci ne accorgiamo da dove è arrivato. Mi ha mandato subito a confessarmi da Don Redenzio che ha voluto sapere tutto del bacio con la sua tecnica che io lo aspettavo o tu mi hai assalita e che io ci ho risposto che lo aspettavo. Sì, e lui si è inarrabbiato perché io dovevo organizzare la resistenza. Così mi ha dato 37 paterave gloria per penitenza e quando mi ha chiesto quanto lungo è stato il bacio ci ho detto a manco 2 minuti ci ha saltato sopra 8 salve regina e 7 atti di dolore. Allora non ci ho detto più niente, se no adesso ero ancora in chiesa a dire le orazioni con le donne che mi guardavano con gli occhi sbarati e dopo si parlavano nell'orecchio come se io ero la Maddalena pentita del Vangelo. Quando che vieni a casa hanno deciso che ci taccano vicino mio fratello Imerio, che tu chiami sempre Ginzala perché è bravo a tontognare tutti. Intanto mio padre ha fatto tagliare il Ficaro perché ha detto che in corte si fa più chiaro e non succedono più certe robe alle sconte. Ti saluto che non so se unirci anche un bacio, ma non sulla bocca perché sennò hai visto come sono pericolosi con le conseguenze di dopo. Tua Almerina che ti spetta brumosa. Anche l'Almerina risponde al suo redivisto. Cara Almerina, con l'anima tutta struccata ho letto che il Ficaro dei fichi della Resca purtroppo non c'è più, perché lo hanno tagliato nel fiore della sua giovinezza. Dopo mi hai anche zontato che per me non ci sono più baci, che ora non so cosa ti servo come moroso, con tanto di domanda ufficiale fatte in casa tua nel mese di maggio. Che cos'è in fondo un bacio? E la mia anima che si mischia con la tua, così che viene fuori tutta una roba consata dal sentimento, che non sai neanche più dove sei in quel momento. Siamo così collegati, così che 2 non sono più 2, ma uno, e non c'entra niente il Ficaro che hanno tagliato, e neanche il Pugnaro, anche se con tutti i schiti che ci sono pare di essere in paradiso. A tuo fratello Imerio, che per una disgrazia sarà anche mio cugnato, ma si vedrà un domani, ci do 2 sgalmarate di punta se ci inopportuna, perché lui si illude che non c'ho più ormai più a che fare coi baci, illuso. E anche tua zia Pulcheria, con la corona sempre in mano e con gli occhi che non sono più in società, perché ognuno fa quello che vuole, così da può guardare in contemporanea in dei luoghi differenti. Quella la metto a posto col dirci a tuo padre che c'è il vizio che tabacca
e che mastica le cicche di Toscano avanzate in volta, altro che bacio delle sanguette. E se lo dico a Cadoro Adenzio che lui ci fa lo sconto solo alle vecchie con la penitenza perché quelli baci non sanno neanche che gusto hanno, tutte sdentegate come sono e anche i loro uomini. Quando che torno io ci impianto un altro ficaro nuovo perché non è giusto che non possiamo più baciarci sotto di lui. Come va quella dota? Dacci sotto quei linzuoli, forette, asciugamani e fanele, perché voglio che ci sposiamo in Brescia per la quale così nessuno ci rubano più i nostri baci. Non salutarmi neanche uno dei tuoi parenti e digli che Radimisto non vuole vederli neanche per l'età. A te ti do un bacio da farci rabbia a tutti, come quelli di Gregory Pecco che nei film serra gli occhi lui e anche ella, così non vedono niente e neanche gli altri e così e che ci sono intorno e che così ciccano in gabbia dall'invidia. Ecco, adesso finisco il bacio che se no ci soffriamo e lo serro nella busta per la quale quando ti arriva aprila piano che così senti il suppio che è serrato dentro insieme con tutto il mio amore. Tuo Abramo tutta intera come tu che sei. Radimisto.